Amiche e amici, salve a tutti e come sempre ben ritrovati. In questo video parliamo di bruxismo, argomento non certo pertinente alla normale linea editoriale di questo canale, ma poiché nel tempo mi sono ritrovato spesso al lato che ne soffrivano anche concubine, oggi mi permetto di spendere un paio di parole al riguardo e chissà che non possiate trarre qualche informazione per voi utile. Intanto definiamo bruxismo. Si tratta di un involontario digrignamento dei denti, prevalentemente notturno, durante il quale chi ne soffre fa stridere l'arcata superiore contro l'arcata inferiore. Sottolineo che è un atto involontario ed incosciente e in quanto tale, oltre ad essere praticamente incontrollabile e fastidiosissimo per chi tenta di dormire a fianco, espone anche al rischio di lesionare o addirittura rompere i propri denti. La prima volta che mi sono imbattuto in tale problema, pensate, ero militare e tra i vari commilitoni con i quali dormivo in stanzoni enormi ce n'era uno che ne soffriva. Non ci crederete, ma abbiamo impiegato settimane a capire la provenienza di questi rumori notturni. Pensavamo che fosse il rumore degli anfibi, del piantone che faceva la ronda tra gli alloggi. Quando invece abbiamo individuato il malcapitato, nella nostra immensa ignoranza l'abbiamo martirizzato, brutalizzato, minacciato, privato del sonno. Gli abbiamo fatto di tutto, senza però risolvere in pratica quello che era diventato il nostro problema, non riuscendo poi a chiudere occhio per via dei rumori che questo poveretto produceva. Anzi, abbiamo soltanto aggravato la cosa. Dovete infatti sapere che il bruxismo altro non è che una manifestazione nervosa che si manifesta con la contrazione della muscolatura responsabile della masticatura. L'unico rimedio è offrire calma e tranquillità a chi ne soffre e non certo aggiungergli lo stress. Alla fine ce ne siamo fatti una ragione e abbiamo iniziato a dormire praticamente tutti con i tappi nell'orecchio, con i cuscini proprio a tapparci la capoccia. Comunque, veniamo ai giorni nostri. Ho recentemente scoperto l'esistenza di un altro interessante rimedio, diverso comunque da una raffica di DMG, che oltre a preservare il sonno di chi sta nelle vicinanze, evita anche al bruxista di flagellarsi e fracassarsi i denti nella notte. È contenuto in questa scatoletta e come molti dei miei acquisti l'ho ordinato su Amazon, ma ovviamente più rapidamente poi lo trovate anche nelle farmacie e nelle parafarmacie sotto casa. Si tratta di un paradenti o di una serie di paradenti prodotti in materiale termosensibile, modellabile, che una volta resi morbidi a contatto con l'acqua calda possono essere messi sull'arcata corrispondente a quella inferiore o superiore della vostra dentatura e lì praticamente andare a ricavare uno stampo. Lo stesso comunque sicuramente mille volte migliore potrebbe produrre un ortodontista, quindi se andate dal vostro dentista lui vi prende un calco dentale e vi toglie praticamente l'imbarazzo di fare errori, sperimentazioni, provare prodotti diversi eccetera, però chiaramente ha un costo nettamente superiore al prodotto che adesso vi mostro. Detto questo basta, andiamo a vederlo. Allora, nella scatoletta troviamo un foglietto di istruzioni che comunque lascia il tempo che trova, una custodia per conservare il vostro calco, il vostro paradenti durante le ore diurne e poi abbiamo 1, 2 e 3 paia, di cui 2 paia sono per adulti e un paio è nella misura per bambini. Praticamente sono nella forma molto simili, anzi per non dire identici, cambia unicamente il rapporto delle dimensioni. Io qua ne ho aperto già uno, vi faccio vedere una coppia, è siffatta, vedete, è un materiale gommoso, come vi dicevo termosensibile e modellabile
e nel momento in cui avete la necessità di praticamente impiantarlo sull'arcata e mantenerlo tutta la notte in modo da evitare di digrignare i denti, di sfregarli producendo rumore e soprattutto correndo il rischio di danneggiarli, praticamente questo qua è un supporto che dovete andare a immergere in acqua calda e poi andare a stampare praticamente sull'arcata solitamente inferiore. Quindi lo andate a mettere sull'arcata dentale e, aiutandovi con le dita, lo andate a modellare sull'arcata. Chiaramente la temperatura che avete in bocca sarà attorno ai 36 gradi e mezzo su per giù e si tratta di una temperatura che tende invece, in base a questo materiale, a farlo solidificare. Una volta tirato fuori dall'acqua calda, sì, sarà un pochino caldo, magari con i bambini cercate di non esagerare, non andategli a mettere una gomma arroventata quasi in bocca, quindi tenete conto di questi. Se si tratta di un adulto, beh, la cosa è più facile perché insomma l'adulto sarà cosciente in quello che per quello che si mette in bocca. Quindi vi dicevo, una volta che si è ammorbidita questa gomma, l'andate a schiacciare sull'arcata dentale e raffreddandosi tenderà a diventare dura. Dopodiché semplicemente l'andate a estrarre. Può essere che sia un pochino più lungo di quello che necessitate, magari insomma avete un'arcata dentale un pochino più corta rispetto a quello che è questo supporto, questo sistema di protezione. Allora semplicemente con un paio di semplicissime forbici potete accorciarle sia nella parte finale ma anche nella parte, vedete, che va ad abbracciare e a coprire la gengiva. È un supporto molto molto semplice. Alla fine quello che fa semplicemente è risultare interposto tra l'arcata superiore e quella inferiore e praticamente proibire lo sfregamento che può avvenire sia in questo modo delle due arcate dentali e in questo prevenire qualsiasi danno che si possa verificare. Quindi, se volete provarlo, cliccate sul link in descrizione. Alla fine, insomma, costa questi 3 paia costano circa 10-15 euro. Ci sono diverse marche che sostanzialmente si equivalgono, bene o male, insomma, sono fatte dello stesso materiale, quindi vedete voi. Diversamente, se volete qualcosa di meglio, di qualitativamente superiore, c'è sempre l'opzione di andare dal dentista e farsi fare chiaramente farsi ricavare un'impronta dentale e su quella l'ortodontista poi vi andrà a costruire un sistema di protezione appropriato e soprattutto perfetto, senza nessuna sbavatura data magari dall'inesperienza o dal fatto che uno chiaramente col fai da te, insomma, le cose vengono così e quindi insomma risolvere in qualche modo, perlomeno fino a che non si consuma la gomma, il vostro problema. Però ovviamente questo ha un costo più impegnativo e magari in prima battuta volete provare con questa soluzione. Quindi io ho speso le parole che avevo da dirvi, vedete voi, vi saluto e vi rimando al prossimo video. Ciao!